All-Star Game in campo, pronti per giocarsi questo ultimo alto della stagione. Malandruccolo, Marrocco, Malandruccolo, il tiro che finisce sulla traversa, adesso nella zona centrale del campo, il tiro da parte di Di Mario, il palo e c'è il gol del vantaggio. Pica, allontana Malandruccolo, Di Mario ci prova dalla distanza, la bella parata. Calcio di punizione per la squadra in maglia blu, Malandruccolo, verso Cavallin. Ci prova lo stesso, c'è l'errore da parte di Pinti e c'è il gol di Cavallin. Cavallin sta per far partire il tiro, nulla di fatto, Di Mario recupera, fa tutto da solo. Il tiro, c'è Doika a respingere, poi il tiro in sensazione battuta da parte di Noce e Pica a questo punto che deposita la palla in rete. Di Mario, come una furia, se ne va verso la porta, fa partire il tiro, Doika subito in avanti per Mokoroasce. Prova a piazzarla sull'angolino basso alla sinistra di Pinti, Papa. Marocco e Pinti si distende, Marocco. Il tiro di Cavallin che tocca il palo e va in rete. La conclusione da Marocco, riparte Mokoroasce verso Cavallin, Marocco chiude la triangolazione dal tiro. Ah, grossa ingenuità da parte di Doika sulla conclusione di Marracino. Arriva il gol del pareggio, recupera il pallone. Papa recupera Pica, Lesta, Marocco il palo, dice di no alla sua conclusione. Però più veloce di tutti poi anche Di Mario a rimettere in movimento i rossi. Mettere il pallone in mezzo ma non arriva Pica. Malandruccolo. Il diagonale verso il compagno di squadra. Poi il tiro da parte di Pica. e il gol Marocco. Il tiro di Marocco e c'è il pareggio. Doppietta anche per lui. Marracino, De Filippis. Di Mario. E il gol con la deviazione di Noce. Saccoccio. Si accentra in area dove c'è Cavallin che deposita in rete. Tripletta per Emilio Cavallin. Il tiro. Poi arriva. Il tiro maldestro da parte di Papa. Palla che comunque arriva dalle parti di Cavallin che riesce a depositare in rete. Apre per Papa. Ince in spica però non perde il pallone. riesce a farlo ancora suo. Poi il tiro di Marocco. Pica. All'entrata di qualche metro. Va a raccogliere questo pallone. Poi la traversa gli dice di no. Noce. Gli soffia il pallone Papa. Prova. Fa partire il tipo. Berni. C'è. Ben appostato. con il mancino. Marrocco. Con la deviazione, la complicità di De Filippis. E palla in rete. De Filippis. Il tiro di De Filippis. Ribacchia. E finisce qui la formazione in maglia blu. Batte 7 a 5 la squadra in maglia rossa. in questa All Star Games 2017.